La stagion di carnevale tutto il mondo fa cambiar. Chi sta bene, chi sta male, carneval fa rallegrar. Chi ha denari se li spende, chi non ne ha ne vuol trovar, e si impegna e poi si vende per andarsi a sollazzar. Qua la moglie e là il marito, ognun va dove gli par, ognun corre a qualche invito, chi a giocar, chi a ballar. Par che ognun di carnevale a suo modo possa far, par che ora non sia male anche pazzo diventar. Viva dunque il carnevale che diletti ci suol dar, carneval che tanto vale, che fa i cuori giubilar. Il Carnevale di Venezia, se non il più grandioso, è sicuramente il più conosciuto per il fascino che esercita e il mistero che continua a possedere. Anche adesso che sono trascorsi 900 anni dal primo documento che fa riferimento a questa famosissima festa. L'istituzione del carnevale da parte delle oligarchie veneziane è generalmente attribuita alla necessità della Serenissima, al pari della pratica panem et circenses già in voga nell'antica Roma, di concedere alla popolazione, soprattutto ai ceti sociali più umili, un periodo dedicato interamente al divertimento e ai festeggiamenti, durante il quale i veneziani forestieri si riversavano in tutta la città a far festa con musiche e balli sfrenati. Attraverso l'anonimato che garantivano maschere e costumi si otteneva una sorta di livellamento di tutte le divisioni sociali ed era autorizzata persino la pubblica derisione delle autorità e dell'aristocrazia. Tali concessioni erano largamente tollerate e considerate un provvidenziale sfogo alle tensioni e ai malumori che si creavano inevitabilmente all'interno della Repubblica di Venezia, che poneva rigidi limiti su questioni come la morale comune e l'ordine pubblico dei suoi cittadini. I cittadini che indossavano maschere e costumi potevano celare totalmente la propria identità e annullare in questo modo ogni forma di appartenenza personale a classi sociali, sesso e religione. Il carnevale è così un rito nella Venezia tollerante, carica di una sapienza antica sui bisogni collettivi che riguardano soprattutto la verità. Indossando la maschera non si doveva essere condizionati dal ruolo né dall'aspetto, si poteva essere liberi da un'altra forma, ma bisognava, quasi paradossalmente, poter stare almeno per qualche giorno fuori dai propri condizionamenti. La maschera è la libertà e nello stesso tempo la condanna ad essere in una continua ricerca di altro rispetto a se stessi. La partecipazione gioiosa e in incognito a questo rito di travestimento collettivo era ed è tuttora l'essenza stessa del carnevale, un periodo spensierato di liberazione dalle proprie abitudini quotidiane e da tutti i pregiudizi e maldicenze, anche nei propri confronti. Si faceva tutti parte di un grande palcoscenico mascherato, in cui attori e spettatori si fondevano in un unico ed immenso corteo di figure e colori. Nel 1797, con la caduta della Repubblica di Venezia e l'occupazione francese di Napoleone e con quella successiva austriaca, nel centro storico la lunghissima tradizione fu interrotta per timore di ribellioni e disordini da parte della popolazione. Solamente nelle isole maggiori della laguna di Venezia, come Burano e Murano, i festeggiamenti di carnevale proseguirono il loro corso, anche se in tono minore, conservando un certo vigore ed allegria. Solo nel 1979, quasi 2 secoli dopo, la secolare tradizione del Carnevale di Venezia risorse ufficialmente dalle sue ceneri, grazie alle iniziative e all'impegno di alcune associazioni di cittadini e al contributo logistico ed economico del Comune di Venezia, del Teatro La Fenice, della Biennale di Venezia e degli altri enti turistici. Nel giro di poche edizioni, grazie anche alla visibilità mediatica riservata all'evento e alla città, il Carnevale di Venezia è tornato a ricalcare con grande successo le orme dell'antica manifestazione, anche se con modalità ed atmosfere differenti. L'attuale Carnevale di Venezia è diventato questo spettacolare evento turistico che richiama migliaia di visitatori da tutto il mondo, che si riversano in città per partecipare a questa festa caratterizzata per storia, maschere e atmosfera.